Vogliamo la verità! Sustizia per Dauda! Vogliamo ritrovare Dauda! Vivo e morto! Vogliamo la verità! Vogliamo la verità! Sustizia per Dauda! Dove è la legge? La legge è per tutti! Dove sono i carabinieri? Dove sono i carabinieri? Vogliamo la polizia! Vogliamo la verità! Vogliamo ritrovare Dauda! Vogliamo ritrovare Dauda! Sustizia per Dauda!